La mostra, ho avuto la fortuna di conoscere questo professore da tanto tempo e mi ha messo in mente di poter fare una cosa importante, e questo ci ha stimolato a creare un anno per i festeggiamenti di questo anniversario di Pinocchio. Difatti questo è stato il primo che abbiamo invitato particolarmente gli insegnanti e anche pubblico, naturalmente. È andata veramente alla grande. Nella mia testa non avevo ancora concepito l'importanza di questa mostra, ma giorno per giorno, quando è stata aperta un mese, giorno per giorno aumentava sempre un flusso di persone, quindi è un sentimento in particolare, un'istruzione particolare, è qualcosa di particolare, veramente di profondo. Professore, come nasce l'idea di questa mostra su Pinocchio, un personaggio che tutti i bambini conoscono, ma non solo, anche i più adulti, qui a Vittorio Veneto? Nasce per il fatto che adesso io abito a Vittorio Veneto e come città pensavamo di dare un omaggio al 140esimo della prima pubblicazione di Pinocchio a puntate, e quindi la mostra seleziona tutte le edizioni di Pinocchio che sono state prodotte in occasione dei vari anniversari. Gli anniversari saranno anche quest'anno l'anniversario della prima figura di Pinocchio, che è questa pubblicata sul giornale per i bambini, con la ripresa delle puntate da parte di Carlo Collodi. I vittoriesi che cosa si devono aspettare dall'Associazione Seneda per i prossimi mesi, soprattutto per l'estate e l'autunno? Abbiamo per 3 volte questo seguito di Pinocchio. Poi abbiamo naturalmente la Fiera di Sant'Osvaldo, che è la nostra cosa più importante, e la Settimana della Cultura, che è già qualche anno. Poi abbiamo una serie di situazioni di tipo culturale, la presentazione di libri, la mostra del libro ogni fine weekend di ogni mese, la mostra del libro, che è accompagnata naturalmente o da una presentazione o da un racconto storico oppure da bambini, da una serie di robe accompagnate. In quei 2 giorni c'è sempre qualche piccolo spettacolo, qualcosa di culturale.